Ti metterei in guardia contro il tuo angelo cattivo. Non lo giudico da come ti ho visto l'altra sera. Da molte cose, piccolezze, prese da sole, che non mi sembrano più così mettendole tutte insieme. Lo giudico in parte da come ne parli, Trotwood, in parte dal tuo carattere e dall'influenza che ha su di te. Ma non sono così irragionevole da aspettarmi che vorrai e che potrai immediatamente cambiare un sentimento di cui sei più che convinto. Meno che meno un sentimento che origina dalla tua inclinazione a fidarti. Non devi farlo in fretta. Ti chiedo solo, Trotwood, se mai pensi a me. Voglio dire ogni volta che pensi a me di pensare a ciò che ho detto. Mi perdonerai per questo che ho appena detto.